L'edificio che vediamo adesso sulla sinistra, il primo, è la piazza del Park Waker Road. Ho pensato molto a questi due giorni. A noi due, voglio dire. Davvero? In quanto a ricordi avrai avuto l'imbarazzo della scelta. Non è solo questo. Sinceramente mi vergogno un po' a dirlo così, ma... tu in qualche modo sei stata la donna della mia vita. E tu l'uomo della mia. E pensavo anche che questa forse è l'ultima volta che stiamo insieme da soli. Salvo le scappatelle che faremo due volte l'anno. Naturalmente. È buffo. Uno decide di sposarsi. E poi... E poi quando arriva il momento ci si scorda di aver fatto questa scelta. io e te... non... nelle storie che abbiamo avuto con altri non usavamo spesso le parole e ti amo, non è vero? Kim dice che se ami qualcuno devi dirglielo. Devi dirglielo subito. È forte. Altrimenti... Altrimenti... Poi il momento... Poi il momento passa. Poi il momento passa. Sì. Non abbiamo la nostra canzone. Io e Kim. Non abbiamo una canzone. Credi che sia un brutto segno? Il tuo carnet di ballo è pieno? Beh, dovrei guardare. L'ho inserito nel mio personal. Ah, davvero? Allora... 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 Hai visto come stanno abbracciati? Fanno l'amore